Monia e Massimiliano. Il ritorno di fiamma tra dubbi e paura. Monia la Ferrera e Massimiliano varrese stanno regalando emozioni ai fan, ma dietro il ritorno di fiamma si celano dubbi e paure che aggiungono suspense alla loro storia. Nonostante l'attrazione reciproca, Monia è in preda a incertezze che potrebbero mettere a rischio la loro relazione. In una confidenza con Rosy Chin, Monia si apre sulle sue paure di ferire Massimiliano, consapevole delle differenze tra di loro. La hostess si trova a vivere un momento di indecisione, nonostante la profonda connessione che sta crescendo tra loro. Monia è sincera riguardo alle sue limitazioni attuali, affermando di non poter ancora offrire a Massimiliano ciò di cui ha bisogno in questo momento. La situazione si complica ulteriormente quando Monia confida a Stefano di aver vissuto un momento di panico totale dopo un importante discorso di Massimiliano. Quest'ultimo le ha rivelato che lei lo rende una persona migliore, un complimento senza precedenti. Tuttavia, Monia, travolta dalla paura, si ritrae e trattiene, temendo di lasciarsi andare completamente. La tensione si manifesta anche nel contesto della casa del grande fratello, dove Monia confessa di sentirsi paralizzata e incapace di vivere una vita normale. La paura di ferire Massimiliano e l'incapacità di affrontare appieno i suoi sentimenti creano un intricato labirinto emotivo per la hostess. In un'altra svolta, Massimiliano si mostra più avanzato emotivamente, creando un divario tra lui e Monia. La loro relazione sembra essere in bilico tra il desiderio di avvicinarsi e la paura di un impegno troppo rapido. In questo video, esploreremo le sfide emotive di Monia e Massimiliano, analizzando come la paura e l'incertezza possano influenzare una connessione che sembrava destinata a prosperare. Restate sintonizzati per scoprire cosa riserva il futuro per questa coppia nel grande fratello, e come affronteranno i nodi emotivi che minacciano la loro storia. Ti è piaciuto il video? Iscriviti al canale, metti un like e attiva la campanella.